Coletta. Allora, questa è una poesia che l'ho scritta quando ero al mare, ho visto una signora, non era una ragazza, ho guardato Enzo mentre giocavo. E io mi sono Enzo è suo marito, e cos'è, c'è gelosia? Ma no, a me non mi è piaciuto come l'ha guardato. E immaginato. Allora, tac, tac, il tuo braccio colpisce la palla che ha come al sole, come i tuoi occhi brilla. Sinuoso e bello il tuo corpo che danza giovane e felice sulla sabbia del mare. E tu il tuo corpo fai ondeggiare, ti giri una, due volte cercando il suo sguardo perso nelle onde del mare. Ma non è il tuo che incontra, perché sta, non è il tuo che incontra, che sta e a guardare. Guarda il figlio, il futuro, la sua speranza in un mondo così duro. E tu torni di nuovo a giocare e a danzare sulla sabbia del mare, pensando al tuo letto che vuoto di sera dovrai ritrovare. Scritta con penna rossa su un foglietto di carta a quadretti, neanche un foglietto di carta a righe, no, a quadretti, no? Penna rossa. Sture Coffa con noi. Un terremoto, spavento, riunne passi tu cema a terra, se davano gli strati e carono i casi, hai più forza, la più danno e guerra, tutto distrugge, attende l'asse, squase. L'idea tutte si scandole e hanno terrore, perché non lo devi, se come un fantasma, riunne passi tu l'asse rulure, tutto a monsetto mette, crei marasma. Carono i casi e se davano terrino, nulla ti ferma se non ti vuoi fermare, l'uomo non cianci, povero meschino, che nel suo cavia niente ci arrestare. Colpisce il caetà senza ragione e ti dia se scandolo perché porti lutto, lascia il rovini e niente cambio rune, magari di acqua e fuoco si ciù brutto. Siccome un gigante che sta in sonne, non hai timore fissa andare a sto mondo, colpisce all'improvviso la gente che rompe e fai virra che si salva solo un fulgro. Tu non hai pietà, non sei comprensivo, metti a sto quattro di acqua, terra e cose. Solo uno ti può fermare, chiesto è Dio, se troppo pericoloso perché non dà riposo. A gente che colpisce si rispera, cu campa intorno e resti gira a vuoto. Scava, prega e forte in Dio spera, perché si scanta, pazzo terremoto. Grazie a Tore Coffa. Sì, e allora, Carmela, che c'è Carmela? Ma ci sei anche tu stasera, Carmela? Siccome avevo la batte facevo 1-0. Ne dico due. Parliamo sempre di femmine, stavolta su Ruvicciarella Ulisse. Una che si lamenta dei tassi e una che non capisce niente di tutte queste cose moderne, iPad, iPhone, Wi-Fi, si sente invitata di Turchia. La prima è donna Cisina. Rapiti donna Cisina, sogno pustere, ma cemono li amme ogni mattina, quando sento che c'è mio pustere, magari qui non me la volesse pigliare, ma mi dice che non aveva colpa, ecco, mi ha nato e me l'aveva consegnato. Mai una buona notizia sa buttare, solo bolletti e cose ripaiare, cose che non sa ciucciù e manco chiamare. Passo le mie giornate a fare conti, poco cosuzza mi serve per mangiare. A sera, a luce, a addomare, e tutte le medicine ciui mi la giappaiare. Leva ricca, mettere da una cosa picchista e una cosa picchita, non sa ciui chi mai assumentare. E poi, tante cose io non li capisco, volesse che uno esperto me la vista spiegare. Ma se a casa è a mia, perché ruota l'anno mi arriva tutto sto luiere a ripaiare?
L'altra è una madre molto anziana, come dicevo prima, non può capire questi nuovi termini tecnologici. Lei è rimasta al fatto che il cellulare era la camionetta della polizia che trasportava i carcerati. Immagino una telefonata tra il figlio che abita fuori e questa madre molto ma molto anziana. Pronto? Giovannuzzo, figlio mio, ma chi sei tu? Sì, mamma, io sogno. Ma ti sento sciano, non è così? E che sogno con cellulare? Beh, e che ci assiste la polizia? Ma quale? Io un cellulare era un amico mio. Ah, e io che la polizia? E di mamma c'è che fece interesse in passaggio? Ma quale? Giovannuzzo, bella marcia, fammi assettare. E come nasti, scialarato, non mi dire che ti hanno arrestato. Ma quale? E cacca, non mi funziona l'iPhone. Come non ti funziona? L'iPhone è nota, gli ho cattato l'ultima volta che sei venuto. Ma quale? E cacca, non c'è wifi. Come dice la marcia che fai? E che potresti fare? Lo sai che non mi posso arrimenare. E tu solo che lava, stira, sbarazza e preparo cucco sozza a rimangiare. Ma quale? Dice che ora mi faccio l'iPad. Un'altra cosa, oh signore mio, che di loro non le spalle. Ma subito addirittura fatti visitare, che spalle non c'è che scherzare. Non mi fare stare in pensiero, lo sai che non mi posso gradeciare. Ah, sti figli, magari che sono grandi e appena marcia, restano sempre le sue piccerite. Salvatore Spadaro è invitato a controbattere. E come si fa a controbattere Carmela De Rosa? Comunque io faccio una cosa, ho scritto una poesia dedicata alla mia donna. Ma io la dedico stasera a tutte le donne del mondo, perché ritengo che sono le colonne portanti di tutta l'umanità. Bravo Salvatore, ma prima che tu inizi, essendo una questione di notevole importanza, io desidererei che questa cosa fosse annunciata da Salvatore Lazzaro con il suo invito. Il nostro bandiatore che inviti, perché il desiderio nostro è che ci ascoltassero tutti, che poi ci ascoltano gli amici e le persone per bene, certo è una cosa molto bella, ma invitiamo Salvatore Lazzaro che non è potuto essere con noi prima e che quindi gli diamo un ruolo immediatamente. Salvatore, posso? Avvicinate! Prima sentiti e poi ascoltati! Sti poesie tu sono tutti imparati e ho qualcosa c'è da paragnare. Ora Ciccio, la parola voglio passare. Avvicinate! Prima tagliate e poi accattate! Allora, Salvatore, a te la parola. Mi sono accorto che ho perso 3-0, non 2-0. Se io fossi solo, se io fossi solo, amore mio, sarei un mare senza pesci, sarei un cielo senza stelle, sarei un deserto senza sabbia. Se io fossi solo, amore mio, sarei un fuoco senza fumo. Sarei un bosco senza alberi, sarei una vita senza musica. Se io fossi solo, amore mio, sarei un cuore senza battiti, sarei un tramonto senza sole, sarei un sogno senza colori. Se io fossi solo, amore mio, sarei un fiume senza acqua, sarei una notte senza buio, sarei un pensiero senza libertà. Belle tutte le tue poesie, Salvatore. Nina Coletta devi chiedere l'autorizzazione a loro due se puoi farlo. No, ecco, vai. Posso farlo? A lei. Carmela. Vieni,
Mi riaggancio invece a Carmela, che le dedicava la signora col figlio, e dedicato questo a Salvatore, l'ho scritto tanto tanto tempo fa, che era piccolo. Allora, si intitola Romme. Romme, figlio mio, sta tranquillo e dormi, e non pensare all'indomani, che la pena non ne vale. Romme, ora che poi avrai dolori nella testa, perché nel cuore avrai la tempesta, la tempesta e l'uragano, che hanno paradiso ti butteranno piano piano. E la testa un po' ancora ti farà male, perché le quaccine non ti possono quacciare. Romme, allora ancora figlio mio, fra le virazze della tua mamma, che ancora ti può cantare la ninna nanna. Brava Nina Coletta. Carmela De Rosa. Se Pacheco l'ha dedicata alla moglie, io la dedico a mio marito, l'avevo scritta per lui questa, mica sono di meno. Antico amore mio amore d'ogni tempo, amore che travolgi senza scampo, fatto di sguardi, di passione, di carezze, di sorrisi ed anche di pianto. Antico amore amore d'ogni tempo, amore che sei il crescendo di ogni giorno, capace di lenire ogni tormento, amore che sorprendi ogni momento, che disperdi la tristezza come vento, mentre cogli delle stelle ogni frammento. Antico amore amore d'ogni tempo, nel cuore mi sei entrato come un lampo, e per la vita, stretto al cuore, io ti tengo. Salvatore, vabbè, Salvatore, inteso Pacheco. Come va, Salvatore? Mi difendo comunque, mi difendo. Questo è dedicato invece a noi, che siamo quello che siamo, e siamo dei diversi, io sono convinto. Dei diversi. Primis tu, Ciccio. Non passo e non chiudo, passo e chiudo, ma a chi passo? E chi è in grado di trasmettere, di diffondere e condividere la magia di questa notte? Non ce ne sono tanti di diversi e folli, anzi, siamo davvero pochi, una minoranza esigua, se ci contiamo facciamo in fretta, meglio così, pochi ma buoni. A noi basta poco e il pensiero va, ma non sulle ali dorate, va sulle ali del vento, va in groppa ad una nuvola, va seguendo una libellula colorata, va a volare con quel gabbiano solitario avvistato oggi sul mare, va a danzar con l'anima sulle note della mia musica preferita, va cavalcando il silenzio, va e chissà se torna. Non passo e non chiudo, continuo a trasmettere dal mondo dei sogni. Grazie amico mio. Tutti uguali, diceva lui, tutti diversi. Tutti uguali siamo, tutti diversi. Ognuno ha un suo credo, ha la sua pelle, ha il suo paese. Il sorriso però fa compagnia al pianto. Parlano la stessa lingua, hanno lo stesso colore. Sono emozioni pure che germogliano.